Scusa, dov'è? Faccia, picco Pulita Una faccia pulita? No, voce di faccia piccola Piacere? E che c'è? Mi faccia piacere Ma mi faccia piacere, diceva il grande Totò, bravi Allora, quattro indizi Eccoli, quattro Che dite? Non ce l'abbiamo E' ancora davanti, piacere C Conoscenza Piacere di parlare Piacere di parlare Piacere Piacere A quei dati, piacere C Portezia Piacere Portezia Portezia Piacere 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 Proviamo Provate Oh Questa nostra stupida canzone d'amore Delle giornalistiche Ah Pensiamo Era questa che era la familiare prima? No, era una no Ah, era la mia o tu? No, no E' questa nostra stupida canzone Però io farei cantare perché so che Angelo Storna E' stata tu, è stato tu vuoi dominare Cioè Insieme Allora, vediamo un po' Poi Sentiamo un po' La base dei 5 e 10 Il testo non ci sfugge E' quella da qua Nessun E' quella da qua Nessun E' una stupida canzone d'amore Degli giornalisti Sì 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 Sì